Il bambini muore Maschi Leoncino Come si chiama il bambini di Siviglia? Figaro Figaro Che età? Vediamo se se lo fa fare Aspetta come ho fatto a sé Non voglio vedere i denti Magari non se lo fa fare Non riesco a vedere? Fai medio piccolo Di chi è conto? Quanto e quattro e mezzo? Di anni? Di presa non ne ho la decima di me E' tanto? E' tanto la fai cinque E' tanto la fai cinque Di più Sì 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 Sì